io fanciulle care, domani me ne vo, ma vesta militare, usciabile e sciaccò, partite ciasi loco, in faccia a sto cuore posto, ma via cacedo il posto, ora chi non nuovo. Nanni, miette da chiagnere, non è, ma se mi faccio, rosì dammi un pizzico, carme cade mi abbraccio, Totonno se ne va, Totonno se ne va. In faccia non fu scritto, che non fu scritti so, o generale ha detto, scegli che grado tu. Buon uomo dice frise, te metto in coppo braccio, così in amiche faccio quello che non si può. Nanni, miette da chiagnere, non è, ma se mi faccio, così dammi un pizzico, carme cade mi abbraccio, Totonno se ne va, Totonno se ne va. Mannaggia che una guerra stavolta non si fa, se no tutta la terra vorrebbe far tremare. Fra un anno alla stazione venite tutto quanto, col grado di tramante Totonno tornerà. Nanni, miette da chiagnere, dune, ma se mi faccio, così dammi un pizzico, carme cade mi abbraccio, Totonno se ne va, Totonno se ne va. Ben ritrovati a tutti i telespettatori sempre più numerosi ad un nuovo appuntamento con Nino Delli racconta la canzone napoletana. Sì, io sono tornato, mentre Totonno se ne va, no, questa sera sono ritornato. Un abbraccio a tutti, ciao. Dunque, oggi abbiamo tantissimo da far ascoltare, da far vedere, come al solito, e partiamo subito con il primo brano, che è Eternamente tua. Questo è un brano meraviglioso. Sì, una canzone di Enzo Di Domenico che scrisse con Annona, il paroliere, e l'ha cantata Mario Merola e lo stesso Enzo Di Domenico. Sì. Eternamente tua. Sì. Questa mi pare che fu scritta più o meno nel 1973 o è stata lanciata? No, 73. Benissimo, è allora lanciata anche in quel periodo. Benissimo, vediamo subito questo video e ascoltiamo questa canzone bellissima, Eternamente tua. Tutte le lettere può bruciare, ma sti regali non mettono tu non puoi sapere che male fanno a me e pigliate sta fotografia addosso sta scritta ancora sta bugia ed eternamente tua per sempre t'amerò. Anna Maria, come scrivi sta fa, eternamente non esiste niente, ma l'hai imparato tu e io non scordo più bugiare da mia perduta mia.
non mi calma, mi fai più male, non mi abbraccia. Quando più dolce sì, tu più mi fai morire, come fornuta triste sto romanzo, senza ragione, senza una speranza. Eternamente per sempre cammino. Anna Maria, che mo scrivi sta fa, eternamente non esiste niente. L'hai imparato tu e non mi scordo più bugiarda mia. Perduta mia. Anna Maria. Bellissimo brano e bellissimi arrangiamenti. Sì, Mi dicevi che la voce della donna è di Giulietta Sacco. la Però non grandissima. si è sentito perché Era pochissimo, era giusto una frase. Benissimo, adesso invece abbiamo un altro brano sempre famosissimo e parliamo di classica, è Guapparia, Sì, che tu cantavi spesso nei tuoi spettacoli. sì, non mancava mai. Non mancava mai. E adesso ce l'hai, riproponi, ce l'hai portata in quella del Teatro Tende, la Sì, versione la che hai versione fatto opposta all'altra, eh, che era a Lovaglio. al Teatro Lovaglio, invece questa qui è del Teatro Tenda. Benissimo, vediamo subito questa interpretazione. Guapparia. Del maestro Falvo Bovio, Guapparia. Scedatevi guagliure alla vita, che indosso cosa sai stasera. Io sono innamorato di Margherita, la femmina più bella da imbrascare. L'ho portato capo con cerchino, ospizi mi fa sentire cantare. Ma ci ho bevuto un bicchiere di vino, perché stanotte voglio indossare. Scedatevi ero più guapo e bascia sanità. Mo caccio perso tutta Guapparia. Amici,
taccia da me, arinna sul girare. Sciadate quello e ma la vita chiama bene Sorato, giovino, buttate in mano. Non va a morire cazzo pure voce. Io mi fide canta fine di mare. E metto in croce a chi, ma mi sembro. Perché? Perché non va cattivo mandolino? Magari a chitarra non si fa sentire. Ma come gli anni tutto con gelatine, a tua cabeza chiagnere sull'ire. Chiagnere guaglione e È sempre un piacere ascoltare questo brano, eh? Veramente? Sì, anche perché è una più classica Più di classica, questa, sì, proprio. 1914. È giusto. Poi ti ho chiesto, papà, che significa e comparuta luna all'intrasatta? All'intrasatria, all'improvviso. Non c'era la luna, poi all'improvviso è uscita. Era la lei, luna. era lei che aveva fatto uscire la luna, aveva fatto uscire la luna. Va bene, adesso invece abbiamo un altro classico che è Nasere Maggio. Sì. Chi non conosce questo brano del 1937-38 è scritta da Cioffi e Pisano. Che già l'abbiamo menzionato altre volte. In altre occasioni. Che è un bel binomio per le canzoni allegre, le macchiette napoletane. Però questa canzone io l'ho presentata a Telesiti, Sì. Sarebbe Alessandria, Ad Alessandria. Castelletto d'Orba, si chiama proprio il paese dove era posizionata la televisione. Sì. E alla televisione il direttore era Claudio Lippi, Sì. che appena dopo poi è diventato Famoso. il più famoso. Uno diciamo. famoso anche a Claudio livello Lippi, nazionale. sì, A livello Claudio nazionale. Questa televisione prendeva Liguria, Lombardia e Piemonte. Ah, ecco, per cui Era situata in un punto. per cui era il nord, Sì, tutto a nord. tutto il nord, che comunque ama la canzone napoletana tantissimo, anche perché ci sono tantissimi E lì, emigranti. sì, difatti, sì. io scendevo da Torino per andare a Castelletto d'Orba Sì. con un sacco di amici. Poi non è Foggiani che si sono trasferiti Quindi a a Torino, Torino, sì. nel Piemonte per lavoro. Va bene, allora vediamo questa interpretazione di Nasere Maggio in questa TV Telesiti. che mi presenta Giusy. Sì. E chi è Giusy? È la ragazza che stazionava là nella televisione. Nella televisione, che vabbè, che Che seguiva non l'ho questo. fatta vedere un pochettino. Non c'è in questo filmato. Ma c'è? C'è un poco. Tanti, se la regia lo fa vedere. Va bene, presentava il programma. Benissimo, vediamo Nasere Maggio. Nasere Maggio, che è anche il titolo dell'LP. Benissimo. La canzone di Cioffi Pisano. Quindi una canzone classica da Nino Delli, Nasera e Maggio.
quando viene appuntamento, guardo mare, guardo il fronte, si da parlo non rispondo, stai distratto con me che io ti tengo in tuo cuore, sono sempre innamorato, ma tu invece pensa nata e tu stai scordando me. Quando si dice sì, tieni la mente, non sa da fare morire, non cuore amante. Tu mi dicesti sì, una sera maggio, e mo tieno coraggio, e me lascia. St'occhio tuoi non so sincero, come quando mi incontrasti, come quando mi dicesti voglio bene solo a te, e tremando mi giurasti, con una mano in coppa cuore, non si scorda prima amore, ma tu stai scordando me. Quando si dice sì, tieni la mente, non sa da fare morire, non cuore amante. Tu mi dicesti sì, una sera maggio, e mo tieno coraggio, e me lascia. Tu mi dicesti sì, una sera maggio, e mo tieno coraggio, e me lascia. Quindi una canzone che senz'altro le nostre amiche a casa avranno gradito particolarmente, Una sera maggio, un classico della canzone napoletana, così voi avete avuto modo di apprezzare subito in apertura Nino Delli. Sembra un viso È conosciuto. bolognese. Bene, dopo questo brano melodico passiamo invece, perché noi trattiamo la canzone classica napoletana, oggi ci hai portato una sorpresa. Una sorpresa. Una sorpresa. È una cosa che ti avevo chiesto già da tempo, visto che in altre occasioni abbiamo parlato di Ottavio De Stefano. Sì, ma come fai a sfogliare tutto il libro? E adesso io sono curiosa. Tutti i successi del maestro. Sono curiosa, adesso sto guardando questo libro che mi hai portato, che è il libro scritto su appunto sul maestro Ottavio Fallo De vedere, Stefano. Sì, se si ve lo vede, faccio bravo. vedere. Del maestro Ottavio Sì, De Stefano, dove Ottavio De Stefano. tu sei menzionato Che fece anche... anche il sosia a Dante Maggio. Oddio, io non so chi è Dante Maggio, Eh, scusate l'ignoranza. È Chi un è? attore di Ah, un attore dell'epoca. napoletano, sì, dell'epoca. Dell'epoca, sì, beh, Insieme con il concorso. un bell'uomo anche da giovane. Dunque, Ottavio
Diciamo è stato che il promotore, quello che veramente mi ha messo al mondo della canzone napoletana. sì, che ti ha aiutato, Mi ha che aiutato, ti ha sì. aiutato e All'inizio della mia carriera. ti ha spronato e ti ha mi ha portato... dato delle canzoni sì, che io l'ho incise, una decina di canzoni sue, scritte da lui. Sì. con autori napoletani, perché il maestro viveva a Napoli, cioè ha fatto gli studi a Napoli. Ah, ecco. Lui era, che cos'era? Avvocato, foggiano, giurisprudenza, no, dico, era laureato in giurisprudenza forse? Ti dico una sciocchezza, Non lo sa, ricordo, non te lo però ricordi. è laureato. Sì, insomma, ha Sì. studiato lì a Napoli. A Napoli, poi è venuto a Foggia, si è sposato, ha una donna napoletana, Sì. una bella ragazza Sì. a Napoli, se ne sono tornati A Foggia. a Foggia. Sì. E a Foggia ha continuato a scrivere. Poi mi ha portato a Napoli e mi ha fatto conoscere altri autori napoletani, mi ha fatto conoscere e così da lì è iniziato un po' il lancio, maggiormente il lancio più grande, più forte. Sì, diciamo. Abbiamo c'è da parlare assai, però io farò una puntata tutta per lui, tutta per il maestro De Sì, Stefano. speriamo di riuscire a farla. Comunque ho notato qui nel libro ci sono vari riferimenti ai tuoi Sì. lavori fatti con lui. Questo è il libro scritto C'è da, Claudio Villa, mi che pare ha da Michele partecipato. Dell'Anno, che ha voluto fare Sì. omaggiare il nostro maestro De Stefano per tutto quello che ha fatto per Foggia e le varie canzoni che ha scritto. E oggi Sì. tu mi hai portato una canzone famosissima che però è in italiano, che è dedicata a Foggia, perché lui comunque era molto, nonostante fosse stato tanto tempo a Napoli, comunque era legatissimo alla sua Foggia. E la canzone è O Foggianella. O Foggianella, sì. E di che cosa si tratta? Niente Proprio di- di Foggia antica, parla di Foggia e delle sue... No, la Foggianella è la ragazza. Ah, ecco. Ok. Le spighe d'oro, il tavoliere. Sì, sì, queste tutti i cose. colori I del colori tavoliere, sì. Va bene, allora ascoltiamola subito e poi dopo sì. vi racconteremo Ci altro. fu una mostra alla prefettura della radio, che nacque la radio. Sì. Nacque in quel periodo, fecero la mostra. E allora lui la presentò questa canzone. Questa canzone. Questa canzone poi l'ha incisa Alberto Berri, un famoso cantante napoletano. Sì, sì. Io ho il 78 giri a casa, Nel conservato. 52. Nel Sì, nel 52. Sì. Ecco, e ci ho conservato questo 78 giri, che è stato il primo L'originale. cantante originale. Di Va- De Stefano, di Ottavio De Stefano. Certo, va bene, ascoltiamola subito questa canzone, O Foggianella. O Foggianella, tu della Daunia sei la poesia, sei tu l'amore, sei tu la vita. O sul tavoliere torna primavera, si desta in un incanto la natura, coi fiori l'aria tutta si profuma, la Foggianella sull'uscio appare e lei sorride e guarda con ardore. O Foggianella, tu della Daunia sei la poesia, i tuoi occhi sono due stelle che
scintillano, la tua bocca è profumata di lilla, sei come il sole che risplendendo fa le spighe d'oro, o brunetta o biondina col tuo fascino, un incanto d'infinito ci sai dare. I tuoi occhi son due stelle che scintillano, la tua bocca è profumata di lilla, sei come il sole che risplendendo fa le spighe d'oro, o brunetta o biondina col tuo fascino, un incanto d'infinito ci sai dare. Abbiamo visto diverse immagini di Foggia Sì. antica e di Foggia Moderna, moderna, diciamo, sì, di sì. nuove. Invece un altro brano che ci hai portato sempre del maestro De Stefano è Se questa serenata. Sì, questo è il suo grande successo. Sì, infatti questa me la ricordo di più. Sì. Questa è Questa- nel 52 sempre. 52, ho fatto un film sulla canzone e il film si chiamava Suono d'amore. Il film, la cantava Carla Boni nel film, fecero anche la prima al Flagella di Foggia. Ah, ecco. Ebbe un bel successo questa canzone, l'hanno incisa anche altri cantanti, Claudio Villa l'ha cantata pure. Ah, ecco. Sì, Carla Boni e Claudio Villa. Poi c'era un cantante che lo sentivo sempre per radio, era della Voce del Padrone, adesso non ricordo il nome. E poi l'ho incisa pure io, per omaggio al maestro. Benissimo, ascoltiamo questo brano che è bellissimo. Se questa serenata. Grigio è l'autunno senza il sorriso dei tuoi begli occhi che più non vedo. Son tornato sotto il tuo balcone per tentare ancora di rapirti il cuore. Se questa triste serenata potesse giungere al tuo cuore, sarei felice, passione mia, perché ti parla del mio amore. Inutilmente questa sera io canto a chi non è più mia. In questa via si perde al vento, fra tante foglie il mio soffrire. Lontano tu sei, perché tu non m'ascolti, perché non senti la voce del dolore. Se questa triste serenata potesse giungere al tuo cuore, sarei felice, passione mia, perché ti
ti invita a ritornare. Tanto sei, perché tu non m'ascolti, perché non senti la voce del dolore. Se questa triste serenata potesse giungere al tuo cuore, sarei felice, passione mia, perché ti invita a ritornare. Dopo questo omaggio al maestro De Stefano, questa pausa di canzoni in italiano, ritorniamo alla canzone napoletana con un brano che è Calamita d'Oro. Questa, Sì. Dici di questa canzone? Nel dopoguerra era una canzone famosissima che ha cantato Evanova, pure Evanova ha cantato, però gli autori non è il marito, è De Gregorio De Crescenzo. Campora, De Crescenzo a Campora, che io ho conosciuto a Napoli. De Crescenzo a Luna Rossa, a Campora, Virno e tante altre belle canzoni. Sì. È una canzone normale, bella. Va melodica, bene, questo è del che i foggiani conoscono bene. Conoscono. 47-48 più o meno è il periodo, e ascoltiamola, Calamita d'Oro. Tu sei attaccando come una malia, perciò ti chiama Calamita d'Oro. Sai mettere in te una frenesia e sulla bocca tua può dare storia. Calamita d'Oro, quella che hai fatto a me, chi do perdono, io non ti dico niente, perché sta bocca ardente, tanto m'attacca a te, che io chiudo un amore, Calamita d'Oro. Passando d'into vico buon consiglio e te m'hanno sparlato tutto quanto. Naviga detto tu sei buona figlia, lassale pure te c'era a tutti i santi. Che sta bocca ardente, tanto m'attacca a te, che io chiudo un amore, Calamita d'Oro.
Calamita d'oro. Ora invece abbiamo un brano un po' più allegro. Meno male. Ecco, hai ragione, ti ho stravolto la scaletta. La scaletta, sì. E Zucculille che abbiamo già una volta Sì. fatto ascoltare, però questa E è un'altra tu ti sei versione. scandalizzata che Sì. c'era quella bella ragazza. Che c'era quella bella ragazza. Adesso che ragazza sta? Fammi sentire. Nessuna. Nessuna. Va bene. Io Allora, solo. è che meglio solo che sconsolato. male accompagnato. Questa deve essere, già vedo dal Questa è monitor. una classica, eh? Sì, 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 certo. Del 21 leggo, no, vediamo un po', 51. Ah. Del 1951 Pensavo e 21 invece il canale 21 a Napoli dove registravi questi video che erano in bianco e nero perché all'epoca non c'erano i colori a Napoli, e vediamo questo video, è Zucculilla. Quanta volta mi pare bello, con sti buccola nell'anello, che io può dire, con sta veste a campanello, così sciauratello, come si. Non ci vogliono l'anello e dito, non ci vogliono casette seta, senza un nero e senza un rosso, sotto all'occhio in faccio mousse, fai sparire. Tarantella che succo vero quando si caro non può immaginare, vanno come per niente denaro, non vero tesoro sta semplicità. Come sono nei zucculilla, tic-tac-tac, quando balla, tale quale sto cuore fa, tic-tac-tac, tic-tac-tac. Quando fai sto pizzarrise, mi dai inferno e paradiso, Gesù mio. Chi sta bocca carna alla vasa, carna mele con macerasa, con morire. Non regusto 100 anni guai, e che storia si combarai, piglio fuoco, passioncella, che nessuno è così bella come si. Tarantella che su come vero quando si caro non può immaginare, ma non può fare niente denaro, non vero solo sta semplicità. Come sono nei zucculilla, tic-tac-tac, quando balla, tale quale sto cuore fa, tic-tac-tac, tic-tac-tac. Sotto il pieno tua rosa, che matura in da sto mese, dimmi sì, si vuoi fare sposo, tu sia femmina cianciosa, che voglio. Mi ha promettere solamente che tu riesci paesane ardente, come sole sto paese, buona semplice e cortese come si. Tarantella che zuccolo vero quando si caro non può immaginare, ma non può fare niente denaro, non vero solo sta semplicità. Come sono nei zucculilla, tic-tac-tac, quando balla, tale quale sto cuore fa, tic-tac-tac, tic-tac-tac. Fa sempre piacere ascoltare queste canzoni. Quando sono allegre, sono belle. E invece un altro brano che abbiamo adesso, che cos'è? Acquarello napoletano. Sì, questa di mi... Bonacura. Mi ricordo Bonacura. Bonacura Benedetto. Importante, sì, Benedetto. Questa mi pare che Claudio Villa Claudio la Villa cantava, lanciata, vero? sì. La lanciò. C'erano altri cantanti, Luciano Tajoli, Sì. Tullio Pane, sì. Qui l'ha cantata pure Giacomo Nondinella, Ecco, che Giacomo Nondinella stavamo insieme nella casa discografica. E mi dette il filmato di Acquarello napoletano. Dissi Nino, un giorno toglierai la mia voce e metterai la tua voce su queste immagini. Sì? Che vedremo. Lui te le ha date queste? Sì, in un suo film. Sì. Va bene, allora vediamolo subito. Acquarello napoletano.
mia Napoli, descriverti non so, permettimi di vincere ti voglio. Ue ue, s'indora l'aria di limoni, strimpella ogni angolo un pianino, di fighi d'India e di meloni, san le bocche chieste e date per amore. Ue ue, fantasma bianco pulcinella, motteggia e passa tra la folla, la statua di una lucianella, bronzovare nella luce del gran sole. Settimana di 7 feste, questa è Napoli, punto e basta, passa il guappo con la maestra, sotto il grido dell'acquaiuolo. Ogni vicolo è un San Carlino, scene comiche e battimani, lo scugnizzo fa il ballerino sul fischiare del pizzaiuolo. Ue ue, s'indora l'aria di limoni, strimpella ogni angolo un pianino, di fighi d'India e di meloni, san le bocche chieste e date per amore. Ue ue, Madonna notte ci convita, venite o musici o poeti, da questa tavola imbandita brinderemo all'incantesimo lunare. Mia Napoli, dipingerti non so, la musica cantare solo ti può. Ti faccio bere parole, d'amore e pace, chi ne beve. Dopo invece, dopo questo brano che è famoso perché una classica napoletana, abbiamo invece un brano che è famoso perché è stato lanciato da te e ti ha portato comunque tantissimo successo da Torino fino all'estero. È stata la mia sigla per molti anni. Ah sì, degli ospiti di Nodelli, gli ospiti di Nodelli. Sì. E ci hai portato che cosa? Un videoclip di questo brano? Sì. Benissimo, vediamo questo videoclip di La Sam Ciaccusì del maestro Moxedano Sant'Angelo, bravo, giusto? Sì. Questo è anni 70, 77 più o meno, nel 77 l'hai fatto più o meno. 77, Va bene, sì, più o meno. sì. Va bene, vediamo questo videoclip. La Sam già così sta amore inutile, soltanto pena amara ci può dare. Se non si chiude a me, perché mi addormenta, battenne che mi saccia rassegnare. Soltanto l'ombra solo, perché sta amore, bugia che dice, perché mi viene a dire che mi va bene quando è spezzata già che sta catena. Non te credo, tinta che sto
Lasciami in pace vaga su sti lacrime, già saccio non mi vanno più ingannare. Sono stata all'armatoia per farmi incatenare e mo c'è pecanata alla città. Perché mi viene a dire che mi va bene quando è spazzata già che sta catena. Vattene non giurare che non ti credo, occhio vega già cado una buona assai, lasciami ciò così come avuto. Questo brano è un tuo successo? Sì, sì. Bellissimo, bellissimo, che avrà fatto piacere a tanti tuoi fan ascoltare. Allora, un altro brano che invece io non vedo l'ora di ascoltare, perché qui leggo Canzone appassionata. Adesso non mi dice niente il titolo, scusa. Allora, quando la sentirai... Me la ricorderò, sì, come al solito. L'album di Cilla Giuliantata. E di Mario, il grande. Sì. È stato un grande perché lui ha scritto anche la leggenda del Piave. E il Piave mormorò. Sì, ce l'hai detto l'altra volta. Sì. Questa è del 1922, per cui un classicissimo. Ascoltiamolo, perché io adesso il titolo non mi dice molto, per cui la voglio ascoltare subito. Questa mi pare che è A Napoli mia, da Tony Barletta in... è Napoli mia, sì. Alla trasmissione stavamo sul satellite. Sul satellite, sì, no, non mi veniva. Stavamo sul satellite. Va bene, ascoltiamo subito questo brano. Ciao. Albero piccerilla piantata, crescendo con bene e con sudore. Una pentacata già me l'ha spazzata e tutte fronte cagnano colore, caduto sogge e frutte e tutte quante erano dolci e si sono fatte amare. Pocore dice giubilo d'amante e cosa amare dirle più care e amare come sì ti voglio bene e tu mi fai morire. Era come canaria innamorata, sto cuore che canta i mattini e sera. Cedere, io dico che non posso asciugare, e mo non canta manca a primavera. Chi voglia bene non mi fa felice, forse sta in cielo destinata e scritta. Ma io penso che lo dito antico dice non so come hanno cuore ma sto zitto e ma sto zitto sì ti voglio bene e tu mi fai
mai morire. Cagna m'amore e cato piante mie, in tasta testo pianta sta racquando, schioppa una bella rosa e papuri, a chi m'ha fatto gli agneri chiamano, la dica rosa mia tu mi perdona, si te scarpa sarà senza coscienza, ci stanno dette che c'è da ragione, fa bene scorda e si fai male, pensa c'è pure sì, mi voglio bene e tu mi fai morire. Te voglio bene e tu mi fai morire, hai ragione, me la sono ricordata questa canzone. È il punto clou della canzone. Allora, noi siamo giunti al termine anche Sì. oggi, speriamo che vi siate tutti divertiti, che abbiate ascoltato con piacere queste canzoni bellissime. Vi do appuntamento a sabato prossimo alle 21, sempre se non ci sono partite, martedì in replica alle 21. E che dire? Forza Foggia. Forza Foggia, giusto, hai ragione, perché dobbiamo arrivare per forza su. Allora, papà. Sì, saluto tutti quanti, vi abbraccio fraternamente e ci vediamo la settimana entrante. Va benissimo, ciao a tutti. Ciao. Totonno se ne va. Se ne va. Addio fanciulle care, domani me ne vo, ma vessa militare, usciabile e sciaccò, partite c'asilo, che mi faccia sto cuore posto, ma via che cedo il posto, ora chi non lo può. Nanni, miette da chiagnere, non è, ma se mi faccio, rosì dammi un pizzico, carme cade mi abbraccio, Totonno se ne va, Totonno se ne va. In faccia non scritto, che non scritti so, o generale a dit, sceglie che grado. Buon uomo dice frise, te metto in coppo braccio, così in amiche faccio quello che non si può. Nanni, miette da chiagnere, dunne, ma se mi faccio, così dammi un pizzico, carme cade mi abbraccio, Totonno se ne va, Totonno se ne va. Mannaggia che una guerra stavolta non si fa, se no tutta la terra vorrebbe far tremare. Fra un anno alla stazione venite tutto quanto, col grado di tramante Totonno tornerà. Nanni, piette da chiagnere, dune, ma se mi faccio, così dammi un pizzico, carme cade mi abbraccio, Totonno se ne va, Totonno se ne va. Supermercati con V. La differenza in evidenza.